Ma perché io ti Mangio. mamma mia, io ti sto sentendo perché mi fai tagli altri, però perché parli? Ma lo sai perché ti faccio tagliare? Avete dal vivo a te, capito? Sei uno di quelli che vorrei vedere dal vivo. Avete che fai quando mi vedi? Che fai? Ti comincio a grattare, ti vedo tutto nervoso. No, ma lo sai che ti farei quando ti vedrei? Ti darei Ah, un bacio in bocca. Ti darei un bacio in bocca. Sei una bella figa. giusto quello, proprio. Ma non è che tanto tanto, bella figa, non è. Frate, ti posso dire una cosa? Ti posso dire una cosa? C'è la figa che mi scappa da qua, da qua. Non so dove mi prendo di spazio la testa. Bottiglie, bastoni, cioè, ma che te infili? Tutte cose nel. Ma che ha fatto? Oh? Oddio. Oh, boh, Ehi, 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 ehi,
Mi sta battendo i pezzi. Oh, mi sta battendo. Oddio, che fa? Si mangia la sigaretta? No, mi sto facendo un pompi da te. Oh, che bella, raga. Bellissimo! Senti, ma se volemo vedere, io e te. Allora, Eli, ti posso dire una cosa? Se ci vediamo a te con quel fisico da sardina, con quegli occhi dolcinati, con quella voce da donna, ti dico, no, sto sincero, guarda, come minimo ti porto in hotel. Vediamo. Pronto? Scusate. Che sai che mai guardi, ha fame. Hotel, sì, guarda, sono con Elia, la mia ragazza. Lui è praticamente da uomo è diventato donna. E praticamente, se volete, la porti suite. Ok, no, arrivo. Ascolta una cosa, ho prenotato. L'ho persi un po' di anni fa, dovrei andare in Turchia a farmi. C'è il culo come il camino! Pago 1700 per fare le dirette, non c'ho più una lira per farmi. Ti posso chiedere, mi dici una cosa, come ti mantieni? Come ti mantieni? Che fai nella vita? Niente, sto bevuto, mi mantengo più. Sì, ma nella vita, che fai nella vita? Mo' è arrivato il momento che mi mantengo nell'altri, penso sia arrivato il momento. Ma nella vita fai qualcosa o fai il mantenuto? O fai il magnaccio? Che fai? Però se sto bevuto, cioè. Ma che bevi? Te ti bevi il tè? Te con l'estate già ti imbriachi, con l'estate. Mamma mia, cazzo, ti piace a 2-2 a te. Finché diventano dispare. Ti faccio cascare i tatuaggi. Cazzo vuoi fare? Me ne morire. Ma che vuoi fare? La bavola tossica, cioè, urta, asciottala vedenti, asciottala, va sozzo. Tu sei l'amore mio. Mamma mia, te lo sai le botte che te do a te? Tu sei il mio amore. Ti do da qua fino a che intorni ancora, vedo. Ma sai qual è il problema? Che tu parli dietro una telecamera, ma veramente lì se ti becco, io ti giuro, se ti becco, io parlo ho paura. Io ho paura lì, ho paura. La telecamera, se ti sei sbagliato personaggio, no, lì, ho paura lì, ma lo sai perché c'ho paura? Perché c'ho paura di mandato all'ospedale, non è cattiveria. Con altro trapper tossico di Roma, mi sa che ti sei sbagliato. Guarda, io ti dico la verità, nella vita mia c'ho soltanto, anzi no, nella vita mia non si dice, nella vita mia. C'ho soltanto questo vizio qua, il vinello. Questo è Rosso Piceno. Rosso Piceno! La pazienza degli infarti. 3 ore fa da ospedale, me ne vado tantissimo, me ne vado. Eli, comunque, io voglio dirtelo con tanta sincerità. Fatta la vedere. Ti ho fatto entrare in diretta, però io di solito in diretta gli infami non li faccio entrare mai. Però a te ti ho fatto entrare. Lo sai perché ti ho fatto entrare? Ma lo sai perché ti ho fatto entrare? Perché sei una bella figa. Ma i fogli dove stanno? Sei una bella figa lì. Te che dici infame, no? Che di infame, visto che ti sei fatto il carcere, lo sai che ci fanno i fogli, no? Ma lo sai perché sei infame? Ma lo sai perché sei infame, tragico? Perché? Perché uno che si fa i domiciliari e non va neanche in galera, lo sai perché? È perché sa candao. Sa candao! Allora, se mi ero rubata, penso che ne metto in mezzo, stavo proprio fuori, ti dico la verità. Sì? Se me l'ero cantata per un etto e mezzo, penso che stavo fuori, non stavo male. Aspetta, aspetta. Faccio lo screen. Ma i mortacci tua, che te. Siamo a 6 rimasti i numeri, quando cazzo li fai? Ma quando li fai? Ha un rincoglionito di merda! Bella, le faccio, di mortacci. Ha rincoglionito, più di qualche volo, stasera morto di fame. Mi viene di fare. Allora, pagavi che mi chiedeva in ginocchio di fare. Che sta a infilare, bastone al culo. Aspetta.
No, questa l'ho misurata. Questa l'ho misurata solo per il tuo alano. Per il tuo alano. C'è ancora i tarzanelli attaccati. Cioccio. Ma quando mai mi faccio la depilazione, amore? Ma poi lo sai che mi faccio la depilazione? Perché comunque si fa queste cose? Ma perché? Paga passato. Ma non senti, manco più a parlare. Fumate una sigaretta, fumate. Oh, raga, vi dico una cosa. Le sigarette. Yes! Sigarette! Mia, raga! Un povero coglione, ma guardate quanto è scemo! Cioè, guardate me e guardate sto povero di gente! E spero che facciate questo, ragazzi. Guardate me e guardate... Frate, tu parli tutto l'italiano perfetto. Frate, tu chiudo schiaffo, ma schiaffo. Hai capito o no? I criminali più pericolosi sono quelli in cravatta. Allora, a quelli come te, sai cosa gli facevo io? Quando andavo all'asilo, gli rubavo la merenda. Davi i soldi, quando ti chiedevano. No, gli rubavo la merenda. Lo sai perché gli rubavo la merenda? Perché era un coglione. Lo dico io. Oh! Buono che ti a quello di sotto, sta buono. Ti prometto una cosa, che appena vado a Pietralata a beccare l'altro un fame fracido. L'amico tuo, tanto lì sei tutto infame. Infami di merda, siete dei pezzi di merda. Mamma mia. Ti faccio vedere chi cazzo comanda. Mi mangio come gli stuzzicadenti. Tu Elia come non c'è proprio. Sto parlando serio, coglione, stai zitto. Sto parlando serio, stai a catena perché ti do un sperma, ti do. Mamma mia. Ma ti fa che femminuccio, smettila perché se no mi innamoro. Eri, a te ti ci vuole lo schiaffo per parlare, accendo per fatta sta zitto. Ah, frate, ma sai che parli come una guardia? Mi pari proprio una guardia. Guardia, sai. Eli, senti a me. Ma non è che sei borghese. Ma che bei occhi che c'hai. Ma non è che sei borghese. Ma che belle labbra che c'hai. A pezzo del merda, questo è borghese. Ma che bel buco del culo che c'hai. Eli, mi hanno detto che c'è il culo come il camino, è vero? No, c'ho il camino là dietro. ma cosa fai in musica? Spiegami, cosa fai nella vita? Io fottono. Cosa fai? Ma manco te lo sai. Lo sai cosa fai nella vita te? Fai la femminuccia, il mantenuto, il coglione, lo sfigato e la femminuccia. Bravo. Te che cazzo fai? Io che sai che faccio? Io mi faccio rispettare. Dico tutto quello che penso, non me ne frega un cazzo di giudizio della gente, piscia tutti in faccia, chi mi rispetta lo voglio bene, chi non mi rispetta la pianta il culo. Da me. Da tutte le guardie ti sei fatto abusare. Sì, boh. Deficiente, sai. Te sei un po' deficiente. Quanti anni c'hai? Questa è Elia. Mamma mia. Dai. Ancora. Guarda come è diventata Elia. Quanti anni c'hai, tossico? Guarda, non mi drogo più da 6 anni. Guarda, io ho 35 anni e come se ce ne ho 20. Dai, 35. Giura? 35 anni c'ho. Davvero? Sì. No. Ho 35 anni. Pesco. Ciao a tutti, regà. No, frate, davvero c'è 35 anni? C'ho 35 anni. Ma li mortali. Sono 35 anni. Ma tu hai visto che collo che c'ho? Ti do una sberla. Senti, ma come c'hai 35 anni? C'ho 35 anni. E porta rispetto a tuo padre. Ma come pezzo di merda. Porta rispetto a tuo padre! Ma che sta a fare 35 anni ancora così? Fatta da una bottiglia in faccia, per bene, aprite. Quella, finiscila, poi data in faccia. Aspetta. A 35 anni si fa Batman per strada. No, adesso faccio l'uomo tigre. Aspetta, eh. Bella Giga Flames, Roma Atlanta. Aspetta, vediamo se si spacca.
capo da Atlanta, tipo là. Ma che vuoi fare lì? Coglione, zitto, che guardi così, coglione. Ehi, ma, allora, tu vuoi fare a botte con me? Magna dalla ciotola, zitto, cane. Che paura. Scusa, mio amore mio, mi porti bravo la colazione a letto? Bravo, YouTube. Bullizza il cane suo a catena. Oh, questa sera magna dalla ciotola. Stasera per merito del sic vai su YouTube, sei contento? Mortacci, sei contento, eh? Cioè, mi ha mandato 1.000 euro per far salire la fai finita. Mamma mia, oh. E che sei? 17:27. No, quell'altro pure mi mandava per fare dirette. Tiè, è più dura la bottiglia che la testa tua, ma non lo vedi? Manco ce la fai a rompetela. Ma lo sai perché non me la rompo? Perché non sono un coglione come te. Coglione. Non sono un coglione come te.